Allora a tutti i micini, io sono Valentina e questa è la mia gattina Emy Ciao Emy E oggi vi farò vedere tutti i regali di Natale Sì, non ce lo vado ad aspettare a Natale Che ci posso fare? Ok, iniziamo Emy Ragazzi Allora, partiamo subito col cibo, così viene Sentite la parola snack, lei viene Emy, snacks, snacks, snacks Bene, snacks, snacks Guarda, snacks, mmm, buono Adesso è vero Cioè ragazzi, lei lo ama È il suo cibo preferito Infatti andiamo ogni giorno È fatta Guarda, guarda, guarda Aspetta, che si monge la plastica Aspetta, Emy, aspetta Aspetta, lo vado a sfezzare però Amore Mirai amicino Aspetta Ti voglio bene Scommettiamo che appena finisce lo snack Appena finisce lo snack Se ne va via, non gli frega più niente Emy Ti piace questo regalo? Sì, sicuramente Lo mangia con gusto Tipo anche quando faccio merenda con dei salamini Lei li scabbia con questi cosine Allora mi viene a rompere le scatole E allora come faccio poi? Perché io devo fare anche i compiti E quindi non posso fare i compiti con questo sgarbietto No E sono finiti Questo o questo? Se ragazzi mi dice È qua È qui Stavo dicendo che è intelligente Invece è il mio baggio E adesso mi mangia le dita E ok Adesso cosa prendiamo? Guarda, Emy Un nuovo gioco Apriamolo Visto che tu è matta per questi giochini Ti abbiamo comprato questo Ecco qua Ah Come ti feri metti? Brava, il tuo nemico E adesso cosa vuoi fare? Ok Poi questo È una cana da pesca Da pesca Da pesca Vabbè No Che carino Emy Guarda che ti devo mangiare le snacks Emy Che carino Mi piace Che una gatta viziata Ti vogliamo bene Sì Emy Guarda Ho un'altra sorpresona per te Ci sono queste due palline Le faccio vedere Sono super colorate Sono multicolor Che belle che sono Poi Emy Guarda cosa ti abbiamo comprato Ti abbiamo comprato un tubo enorme Due tubi enormi Adesso rimontiamo Emy Smettila Wow Guarda È bellissimo Ed è sopra le nove Qui la vediamo è troppo Che carina Guarda Ma che carina Brava Che carina Bellissima Andiamo Ok Adesso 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 Tu devi fare percorso Di A Bravissima Andiamo Amore Vediamo La mia parte viene Emy Che carina Che carina E' più più una madre di gatto Si Amore Amore E adesso cosa facciamo Proviamo anche con questo Cattiva Sei cattivissima Dai vieni qua Vieni giocando Cattivissima Intrata L'altro tubo Aiuto Un gattaccio Intrata L'altro tubo Emy Tu non sei mica Una gatta Di Natale Tu dovresti essere Bianca E rossa Non sei nessuno Di dei colori Cosa sei un gatto Di Halloween Ma è già passato Halloween Noi siamo Natali Tra un po' No abbiamo caldo E batto la Non abbiamo caldo Batto la casa Abbiamo messo Soltanto l'abbero In sala Ma non importa Adesso Cioè Potremmo anche Un tour Di Natale Vabbè Questo qua Lo chiamere Bluette Questo Whitey E vabbè Dai Questo Rainbow Dash Questo Rainbow Dash Ragazzi Mi è venuta Un'idea Una nuova Acconciatura Per i vostri gatti Prendete la piuma E mettetela In testa Per sapere Sei una sociale Vieni Non essere timida Adesso Adesso Si che sei Super bella Vabbè E poi Con cui stai Tutti i gatti Ciao E per finire Abbiamo comprato Un campanello Da come fai Se lanciassi questo Vieni qua Mi calcolo Ah si che mi calcolo Ma allora Non sei cattiva Vieni qua È entrata nel tubo Che bello Dov'è Puoi giocare a basket Diventerà il più bravo Di Michael Jordan Speriamo che questo video Vi sia piaciuto Vi preghiamo di iscrivervi E di lasciare un bellissimo commento Ciao Alla prossima Alla prossima